buono questa volta. Sì, ed è Special Matto che va a condurre, Special Matto nei confronti di Rivelino, Paco invece all'esterno. Paco va a presentarsi su Special Matto che vedremo le intenzioni di Stefano Lago. Evidentemente sembra intenzionato a correre sotto perché Elena Bruniera Numero cerca 6, di Velina Jet, squalificato. mettere sotto il cavallo e vi riesce. Intanto la squalifica per Velina Jet, se non abbiamo sentito male. E c'è la progressione esterna ora da parte di Rossano. Mentre è rimasta molto discosta Vegetual e si ritira invece Rick del Duomo. Special Matto in vantaggio, intanto 38 i 400 e 600 che se ne vanno in 46 e 4. La seconda posizione per Rivelino, poi Paco. Quarta posizione per Apercuzzi, 4 dello start, quindi tutti in fila lungo la corda, ma c'è all'esterno Voldemort Nal che è scoperto al largo e cerca di seguirlo nell'azione Rossano, che era stato il primo a presentarsi in avanscoperta. Intanto completati in 1.1.6 800, chilometro iniziale, percorso in 1.17.8. Vanno a prendere posizione anche i cavalli del terzo nastro, con Voldemort Nal appunto che si trascina Rossano che fa parte del secondo, ma dietro ci sono Ziguli dei Greppi e Rudubac, mentre è fuori corsa Vegetual. È stato ora Voldemort Nal che ha allargato perché evidentemente Monica Gradi ha ritenuto opportuno rallentare il suo allievo che non aveva tante speranze. Ora Paco va all'attacco di Special Matto a 500 dalla conclusione, rimane a contatto anche Rivelino, per il momento faticano i cavalli dietro. Special Matto in vantaggio, Paco che ci prova ma Special per il momento ribatte molto bene. Tentativo ora anche di Ziguli dei Greppi che scatta anticipato da Rossano. Ziguli in quarta ruota tenta Numero nuovamente di 2, portarsi Rivelino, su Special Matto squalificato. che entra al comando addirittura d'arrivo. In seconda posizione Paco, ma c'è lo scatto di Ziguli dei Greppi. Ziguli dei Greppi nel finale attacca e prende forse il sopravvento su Special Matto che rientra un po' nel finale, ma è un arrivo davvero bellissimo con Ziguli dei Greppi e Special Matto a giocarsela. 38 ancora a chiudere, davvero generosissimo Special Matto, ma anche Ziguli dei Greppi ovviamente che viene via con estrema decisione, dà l'impressione di poter passare. Vedete, Special Matto non si dà per vinto, qui sembra che Ziguli possa passare, ma Special Matto vende cara la pelle, il palo non è ancora arrivato a questo punto. Ecco, lo tagliano praticamente simultaneamente, è difficile distinguere. Ci fosse una ripresa. Più dall'interno forse. Vediamo. Ziguli dei Greppi dà l'impressione di passare, ma Special Matto non è mai completamente battuto e alla fine rientra anche un po', quindi da vedere veramente, cioè, sarà una foto molto stretta. L'impressione è che Ziguli, ecco, in questo momento sia davanti e forse sul palo Ziguli qualcosina riesce a metterlo. Ci fosse l'ausilio del fermo immagine potremmo essere più certi, ma aspettiamo naturalmente a darvi quest'ordine d'arrivo perché è davvero stretto, anche se a rivederlo per ecco, la terza volta ce lo fanno rivedere, ma purtroppo le immagini, ecco, così forse Ziguli un minimo lo mette davanti, però fino a che non avremo il fermo immagine sarà difficile sbilanciarsi più di tanto. Vedete Ziguli che copre Special Matto in questo momento e qui passa anche davanti un pelino. Eccolo il fermo immagine che ci conferma la vittoria di Ziguli dei Greppi e Nicola Del Rosso contro un veramente stoico Special Matto che ha corso alla grande e ha venduto carissima la pelle.
La vittoria però è andata a Ziguli dei Greppi e direi meritatamente, perché questa cavalla vince 3 corse in 2 giorni e oggi vince 2 corse in maniera davvero esemplare, qui addirittura scurvando in terza ruota. Vedete, questo l'arrivo invece per le altre piazze, ma la vittoria minima per il minimo dei margini va comunque a Ziguli dei Greppi, Nicola Del Rosso in sediolo, per il training di Roberto Biagini. La quota al totalizzatore da favorita 3,14. È tutto per questo convegno di corse. Ovviamente ai nostri ascoltatori un buon Natale, un sereno Natale a tutti, e l'Arcoveggio dà appuntamento al 27 dicembre.